Mi chiamo Enkeleda Dile e per gli amici sono Enkeleda Dule. Il mio cognome è stato modificato nel 1999 all'incirca di 11 anni, quando sono venuta per la prima volta in Italia. Attualmente ho 29 anni e il mio paese d'origine è molto vicino all'Italia ed è l'Albania. Parlo dunque l'albanese oltre all'italiano e quando sono arrivata nel 99 integrarsi è stato forse molto probabilmente facilitato perché appunto avevo i miei genitori che erano già in Italia. Loro hanno deciso di venire in Italia nel 97, fine 97. Qualcuno forse si ricorderà che nel 97 c'è stata la guerra civile, per cui l'ho vissuta tutta e sono rimasta in Albania con la mia nonna e il mio fratello che allora aveva all'incirca 7 anni. Quando i miei genitori hanno deciso di venire in Italia avevano già un appoggio che era mio zio, per cui la difficoltà che ho avuto inizialmente è stato quello di dover rimanere in Albania senza i miei genitori per circa un annetto e mezzo. E quindi il conflitto iniziale, quando ho messo piede in Italia, non è stato solo un'integrazione a livello sociale, quindi con le persone dove appunto vivevo, ma anche con i miei genitori. Perché ho vissuto appunto tutto questo come se fosse un abbandono. A 10 anni è molto facile o nello stesso tempo è molto difficile doversi integrare, soprattutto rincominciare da capo. Quando sono arrivata in Italia sapevo già l'italiano, o comunque ero già in fase avanzata per quanto riguarda appunto la lingua, perché in Albania venivano trasmessi i film in lingua madre italiana con i sottotitoli in albanese, per cui ho avuto modo anche di potermi appunto esercitare e poterlo imparare. Però ho avuto anche la fortuna di vivere in provincia di Siena, ad Ancaiano precisamente, in piena campagna montagnola, e, e per cui ero una delle pochissime giovani che erano appunto ad Ancaiano, vivevano ad Ancaiano, e di fronte alla nostra casa viveva una famiglia fiorentina che veniva solo per il fine settimana, e quindi tutte le volte, tutti i fine settimana mi invitavano a casa propria e mi insegnavano l'italiano, il vero italiano. La difficoltà che ho trovato appunto non è stato quanto imparare la lingua o integrarmi con le persone del posto, ma è stato più una difficoltà nell'integrarmi con le persone della mia stessa età, perché finché si trattava di un approccio con le persone più grandi era tutto molto, molto facile. Invece rapportarmi con i giovani della mia stessa età era molto più difficile, perché venendo da un paese con una cultura diversa per certi aspetti, una cultura un po' basata sul concetto maschilista, per cui essendo io donna, essendo io femmina, era molto più difficile rapportarmi, ad approcciarmi con i miei coetanei. Per cui avevo sempre il timore o comunque ero molto intimidita nell'approccio soprattutto con l'altro sesso e soprattutto anche il fatto di poter creare delle amicizie basate sul divertimento, sull'uscire tutti insieme. In Albania
quando sono partita io nel 97, appunto, essendoci stata questa guerra civile, no, il divertimento era diverso, nel senso che il mio divertimento in Albania era giocare con i ragazzetti del quartiere, no? Non c'era il concetto del sabato pomeriggio in città, prendere il tram, andare a Luna Park, farsi una passeggiata in piazza. Io sono nata appunto in Albania, in provincia di Fier, in un paesino chiamato Roskovec, e, e quindi quando i miei genitori hanno deciso di lasciare l'Albania, è stata una scelta abbastanza sofferta, soprattutto da parte di mio padre, che non era la prima volta che comunque andava all'estero. E l'obiettivo è sempre stato non tanto quello di andare a cercare qualcosa di meglio, perché molto spesso si ha il pensiero che chi viene in Italia è perché cerca il meglio a livello di soldi, a livello economico, ma non sempre è così, e questo è il nostro caso, nel senso che poi alla fine non si stava poi così tanto male a livello economico, perché comunque mio padre aveva un lavoro che ci poteva assicurare una vita dignitosa. Avevamo ad ogni modo in casa nostra, stando in campagna, una specie di, tra virgolette, fattoria, lo chiamerei, nel senso che avevamo comunque degli animali, una terra da coltivare, perché per il buon albanese avere una casa, avere una terra da coltivare voleva dire già tanto. E quindi avevamo una vita abbastanza dignitosa. Ecco perché la scelta che mio padre e mia madre hanno preso di venire qua per me è stata sofferta, nel senso che io stavo veramente bene. E quindi non sempre si viene in Italia o comunque si emigra perché, perché si sta male. Loro hanno deciso di venire in Italia tramite il gommone, quindi hanno organizzato questo viaggio, come molti di voi sanno, tramite uno scaffista, come succedeva sì, negli anni 90 con i classici barconi. Loro hanno deciso di fare questo nel 97 e non è stata un'esperienza poi così tanto tranquilla, nel senso che mia madre non sapeva nuotare, per cui vicino alle coste di Bari sono stati scoperti dalla Guardia Costiera, l'hanno dovuti mollare in pieno mare. Mia madre, non sapendo nuotare, è stata aiutata grazie a mio padre e al borsone che avevano che galleggiava, per cui in qualche modo sono riusciti ad arrivare a riva. Quindi vi dovete immaginare un attimino questa situazione raccontata dai miei, ma non vissuta per fortuna da parte mia, perché sia io che mio fratello abbiamo avuto la fortuna di poter venire in Italia sempre con un tragitto molto sofferto, ma non con un mezzo come il gommone, ma con una nave di viaggio tranquilla, come potrebbe essere un traghetto. Sì. L'unica particolarità di questo viaggio è che sia io che mio fratello siamo arrivati facendo due viaggi in tempi diversi, nel senso che per prima sono arrivata io che avevo all'incirca 10-11 anni e mio fratello ne aveva 7, accompagnati da persone a noi estranee. Abbiamo dovuto fare questo viaggio con loro per poter venire in Italia. Dunque, allora il motivo per cui i miei genitori hanno deciso di venire in Italia era solo ed esclusivamente per me e per mio fratello, perché secondo il concetto di mio padre, soprattutto appoggiato poi da mia mamma, era che andare all'estero, e hanno scelto l'Italia solo ed esclusivamente perché era il paese più vicino all'Albania e quindi era molto più semplice poterci venire, e perché erano appoggiati da mio zio che era già in Italia già da all'incirca 4 anni. Quindi era molto più semplice per loro trovare un luogo più sicuro per me e mio fratello. Quindi il motivo per cui loro sono arrivati è solo ed esclusivamente per poterci garantire un piano di studi migliore rispetto a quello che
avveniva in Albania negli anni 97. Mi verrebbe da dire con il senno di poi che come decisione, per quanto mi riguarda, non è stata appoggiata fino all'età di 18-20 anni, nel senso che Te volevi tornare a casa. io volevo tornare a casa, sì. Io volevo tornare a casa, non condividevo, ma non perché non stavo bene in Italia, intendiamoci bene, io stavo benissimo in Italia, però la mia casa era l'Albania, era la mia casa. E sono dell'idea che casa è laddove si è felici, laddove si raggiunge la felicità e posso confermare che attualmente all'età di 29 anni l'Italia è stata, cioè l'Italia attualmente è un luogo che posso dire che ritengo casa mia, anche perché ho raggiunto quella maturità e quell'integrazione tale da potermi permettere di vivere in maniera tranquilla. Si ha il concetto di integrazione a parer mio molto, molto storpiato, nel senso che fanno gruppo, fanno Comunità. comunità fra simili, fra virgolette, nel senso che si accompagnano con soli albanesi. Per quanto riguarda la mia famiglia, ad esempio, sono tutti accoppiati con albanesi, nel senso che perché molto probabilmente si sentono molto più vicini culturalmente parlando fra di sé, fra di noi. Mio fratello appunto è sposato con un albanese. Il concetto poi alla fine, no, che volevo esprimere senza dover appunto generalizzare è che per quanto riguarda poi la mia esperienza si riesce ad integrarsi molto di più essendo in comunità piuttosto che singolarmente, no? Cioè, almeno per quanto riguarda i miei genitori, era molto più facile appunto integrarsi insieme a tutto il resto della famiglia piuttosto che singolarmente. Fa l'esempio però di mia mamma, che lei è un caso invece diverso, nel senso che lei ha sempre lavorato con persone italiane, ecco, e per cui era molto più facilitata anche nella lingua. Il mio padre che ha sempre lavorato in un'azienda agricola, per cui è sempre lavorato da solo, ha avuto meno opportunità di integrazione rispetto a mia madre. Il motivo per cui uno riesce a integrarsi meglio o peggio rispetto a un'altra persona, secondo me è anche il lavoro, gli studi, l'amicizia, il divertimento. Questo secondo me sono i fattori per cui riescono a facilitarti l'integrazione e in questo caso per quanto mi riguarda il mio lavoro, cioè l'infermiera, io faccio l'infermiera, ho iniziato il mio percorso di studi subito dopo che sono arrivata in Italia e stiamo parlando appunto del 99, febbraio 99 e già a marzo ho iniziato la scuola a Rosia, in provincia di Siena sempre. Quindi quando sono entrata a scuola qui in Italia, come si diceva prima, io già sapevo un po' l'italiano, no? Per cui con molta facilità rispetto ai miei coetanei albanesi che venivano in Italia. Sapevo scriverlo a grandi linee, sbagliavo le doppie, motivo per cui appunto quando sono arrivata all'inizio la famiglia fiorentina che vi dicevo prima mi regalava un sacco di libri, ecco perché da lì nasce poi la mia passione per i libri. La lettura direi che mi ha aiutato tantissimo anche nell'imparare perfettamente la lingua. Appunto, iniziando il mio percorso di studi, subito, immediatamente, appena sono arrivata in Italia, sono stata molto più facilitata, no? Da questo punto di vista anche dell'integrazione, perché non sempre si ha l'opportunità, no, di poter iniziare subito gli studi. A suo tempo era molto, quindi si parla sempre del 99, era molto più semplice
arrivare clandestinamente in Italia ed avere un permesso di soggiorno piuttosto che fare un ricongiungimento familiare. E questo è stato il mio caso e quello del mio fratello, perché i miei genitori nei 2 anni che sono stati da soli qui in Italia, quindi dal 97 al 99, hanno avuto molta difficoltà, per cui hanno purtroppo dovuto decidere di farci arrivare clandestinamente in Italia e non è stato molto semplice sia dal punto di vista emotivo che finanziario. Quando sono arrivata in Italia, le prime persone che ho visto oltre ai miei genitori sono stati le persone che vivevano ad Ancaiano. Erano quasi tutte, oserei dire quasi, perché veramente io e mio fratello eravamo gli unici minorenni, le uniche persone giovani in quel posto. Erano ultra settantenni, quindi tutte persone in pensione, avevano gran parte del proprio tempo libero, per cui per me mi sono stati molto d'aiuto, perché passavo tutto il tempo a casa loro, quindi ero molto integrata da questo punto di vista, molto facilitata. Praticamente passavo gran parte dei pomeriggi a giocare nei loro giardini, a leggere. Mi è stato offerto un aiuto sia psicologico che poi alla fine anche materiale, quale quello appunto dei classici regali che si possono regalare a fare una ragazzina di 11 anni, quindi il vestitino della nipote che non usa più, il libro della figlia, quindi anche cose che molto probabilmente queste persone ci tenevano tanto, ma nonostante questo hanno avuto l'accortezza di potermi far sentire a casa. La mia difficoltà non è stato vivere in un paese diverso rispetto al mio, piuttosto rapportarmi con i miei genitori, e questo ci tengo a spiegarlo, perché credo che sia un qualcosa che ci lega molto, no? A me e ai miei coetanei attualmente, ma che appunto sono arrivati in Albania alla mia stessa età, che i miei genitori hanno lasciato il paese che avevano più di 40 anni, e quindi hanno lasciato un certo tipo di mentalità, cultura non direi, perché comunque la cultura è sempre la stessa, però la mentalità, no? L'integrazione è cambiata rispetto al 97. Invece i miei genitori, quando sono arrivati lì, sono rimasti con la stessa mentalità, mentalità di prima, no? Ovviamente sto parlando del 99, anche loro poi dopo pian pianino hanno cercato di integrarsi in base alle mie di scelte. La difficoltà è stata non quello io di integrarmi in Italia, ma io riuscire a far integrare i miei con la mia, col mio stile di vita. Ed è stata lì la mia difficoltà, fargli accettare che cambiandomi di paese inevitabilmente avrei cambiato io modo di essere, modo di vivere, le mie scelte. Sicuramente in Albania sarei cresciuta diversa, mi verrebbe da dire che forse molto probabilmente non sarei arrivata all'età di 29 anni ad avere un figlio, perché non voglio generalizzare, ripeto, um, però concettualmente per una donna albanese arrivare a 29 anni senza avere un figlio è un po' difficile, cioè comunque se fossi rimasta in Albania avrei sicuramente avuto un uomo albanese, sposata, con figli, con una suocera in casa, perché se magari avessi avuto la disgrazia di sposare, di sposare il figlio minore di tutta la famiglia, beh, sappiate che in Albania il figlio minore sta con i genitori in casa e ci vive. Prima di venire in Italia nel 99, ho avuto il mio percorso di studi in Albania, quindi ho fatto le elementari e ho un ricordo molto bello del percorso di studi in Albania, perché sia io che mio fratello ci facevamo
a piedi all'incirca 1,5 chilometri per poter andare a scuola. E invece il percorso di studi in Italia è stato un po' diverso, no? Quindi passare da una realtà nella quale ti facevi 2 chilometri di strada la mattina per poter arrivare a scuola e invece prendere un pulmino per poterci arrivare, insomma, anche già questo concettualmente ti cambiava un po' la realtà, la situazione e quant'altro. E, in Italia, quando sono arrivata, ho iniziato appunto subito dopo, subito all'incirca un mese nemmeno che ero arrivata. E l'integrazione devo dire che è stata abbastanza facile, ma ripeto, credo perché per quanto si possa pensare che Siena sia di mentalità chiusa, no? Chiusa fra le proprie mura e quant'altro, credo invece che non sia proprio così, almeno per quanto mi riguarda sono stata molto fortunata da questo punto di vista. Per me crescere in Italia in età adolescenziale voleva dire anche uscire con i miei compagni di classe, magari andarsi a mangiare una pizza, oppure uscire il sabato e la domenica. Essendo io comunque proveniente da una cultura molto ristretta, molto familiare, no? Quindi tutto quello che doveva essere il divertimento doveva essere in famiglia, fra cugini, al massimo con i tuoi vicini di casa. Il concetto di prendere un tram, andare al cinema o altro non c'era. Quindi è stato molto particolare proprio per questo motivo, perché è stato, tra virgolette, una guerra di scelte che io volevo fare, ma non avevo la possibilità di poterle fare. Poi il percorso è cambiato perché io sono cresciuta e quindi anche il concetto di integrazione che avevano i miei è cambiato, no? Perché sono riuscita pian pianino a fargli capire che io non ho scelto di venire in Italia, mi è stato, fra virgolette, imposto perché comunque avevo la mia età, 11 anni, quindi dovevano per forza a una certa accettare che sono cresciuta in un paese diverso rispetto all'Albania. E quindi pian pianino sono riuscita a prendere i miei spazi e dopo il mio percorso di studi a livello, insomma, alle superiori, che io facevo il linguistico, ho fatto il linguistico a Siena, ho deciso di intraprendere la strada della, della sanità. Io faccio l'infermiera, mi sono laureata nel 2011 e nel frattempo, mentre studiavo, lavoravo e ne facevo 1000 ed in più ho iniziato a fare anche il volontariato. La mia prima esperienza di volontariato è iniziata nella pubblica assistenza di Siena nel 2011. Ho iniziato a fare principalmente un corso di primo livello da soccorritore, perché ero interessata ad integrare, no, oltre al mio piano di studi, anche con quello del volontariato, perché credevo, e lo credo tuttora, che come esperienza mi poteva servire per poter raggiungere una maggiore esperienza per quanto riguarda il mio lavoro. Da lì in poi la mia crescita all'interno del volontariato è stata sempre in fase up, no? In fase crescente, perché oltre a quello ho iniziato anche a fare un altro tipo di volontariato, quale quello dell'approccio cinofilo rispetto al volontariato. Io ho 2 cani e con uno dei due, soprattutto Zoe, svolgo un'attività di volontariato chiamato Comfort Dog, cioè facciamo sì, di interazione fra il cane e le persone, per cui ho partecipato a diversi progetti, quale quello delle attività all'interno delle scuole, l'attività nelle zone terremotate. Sono stata parecchie volte a Borbona, che è un paese che è stato colpito dal terremoto. Sono dell'idea che si può scegliere di vivere in un paese
ma si può anche scegliere di non condividerne la cultura o il tempo, la routine e quant'altro, però sono dell'idea che se uno decide di fare questo ci debba essere comunque una forma di rispetto verso il paese che ci ospita. Con questo voglio dire che uno può scegliere di non integrarsi, però accettarne poi la cultura e le abitudini della città in cui si vive, del paese e quant'altro. Quindi se proprio vogliamo parlare di integrazione, quello che può aiutare una persona ad integrarsi, credo che sia intanto la compagnia, perché credo che crearsi una rete di amici, di conoscenze, di condividere del tempo, una passione, possa questo facilitare l'integrazione. Per quanto mi riguarda, nel mio caso, le mie passioni mi hanno aiutato tantissimo, il volontariato mi ha aiutato tantissimo, lo sport credo che possa aiutare molto ad integrarsi. Nel mio caso il rugby mi ha aiutato molto a trovare anche un certo tipo di serenità, perché condividere una passione ti rende molto più simile, molto più vicino ad un gruppo di persone, per cui ti aiuta anche ad integrarti. Io mi sento molto integrata, mi sento a casa. Credo che l'Italia sia uno dei paesi più ospitali che ci possano essere. Ho avuto modo di poter viaggiare, di poter fare molti viaggi, di poter vedere molti paesi e credo che venire in Italia e viverci sia una grandissima fortuna. Tutto questo però dipende dalla modalità d'approccio col quale chi arriva, no, si approccia alle persone del posto, che non è scontato che chi ti riceve ti debba per forza ospitare. Per me integrazione vuol dire trovare in un luogo, in mezzo a delle persone, un modo di vivere che ti possa rendere felice come se tu fossi a casa tua. Perché sentirsi a casa in un paese che non è il tuo è una grandissima fortuna. Se dovessi dare dei consigli a chi decide di venire a vivere o essere solo di passaggio in Italia, perché non è detto che una persona che decide di venire in Italia ci voglia vivere per sempre, anzi molti l'Italia lo ritengono anche solo un passaggio, però credo che anche se è solo di passaggio bisogna che chi decide di fare questo sappia anche che ci sono delle difficoltà non indifferenti. Una di queste difficoltà è la lingua, nel senso che come primo approccio potrebbe essere quello di iscriversi a un corso di italiano e se non si hanno le possibilità appunto per poterlo fare a livello economico. L'altra fortuna che una persona possa avere è la compagnia, sono le amicizie, quindi decidere di vivere comunque circondati da persone italiane, perché credo che solo sforzandosi di poter parlare l'italiano si possa imparare. E nel mio caso è successo questo, nel senso che per quanto io fossi abbastanza avvantaggiata da questo punto di vista, perché sapevo già un po' l'italiano, però aver conseguito il percorso di studi in Italia mi ha aiutato tantissimo in questa cosa. Per chi viene che ha un'età magari sono già adulti, quindi per cui il percorso di studi l'hanno già belle svolte nel paese
da dove provengono. Credo che un altro motivo di crescita e di integrazione possa essere anche il lavoro. Certo, è vero, non è molto semplice trovarsi un lavoro al giorno d'oggi, però ci sono un sacco di uffici di collocazione che appunto permettono di potersi iscrivere ed eventualmente riuscire a trovare un lavoro. Ci sono dei corsi di formazione gratuiti per la lingua italiana, ma non solo, anche per poter appunto trovare un lavoro adeguato rispetto appunto alla persona stessa. Credo anche che avere delle conoscenze possano aiutare. Nel nostro caso, nella mia famiglia, mio padre aveva avuto la fortuna che prima di lui era venuto mio zio, quindi la sua rete di conoscenza era maggiore rispetto a una persona che viene in Italia senza conoscere nessuno. Non so dove mi vedo fra 10 anni perché attualmente sto bene qui dove sto, nel senso che l'Italia per me è la mia casa, anche solo il fatto che quando penso in italiano, quando sogno in italiano, è un po' difficile che attualmente io pensi, no, di vivere altrove. Non nego che il mio paese mi manca, però, quando torno nel mio paese non mi sento a casa quanto mi sento a casa in Italia, nonostante io abbia deciso di prendere la cittadinanza italiana solo 3 anni fa, quindi dopo circa 20 anni che stavo in Italia. Mi verrebbe da dire che sono cittadina del mondo, non lo so, cioè so dell'idea per quanto io riesca ad integrarmi ovunque e comunque, ehm, alla domanda fra 10 anni dove ti trovi, posso risponderti ovunque, nel senso che ci sta anche che se vado in un altro paese mi possa sentire comunque a casa. Mirita Tegive, Emrimash Enkeleda Dile, Vinga Shqipëria dhe jam 29 vjeçe. Mbrita këtu në Itali në moshën 11 vjeçe, në vitin 1999, në shkurt, dhe erdha këtu mbas 2 vjet që babi dhe mami kishin ardhur këtu në Itali. Është shumë e vështirë për mua që të flas shqip. Nëse kur erdha këtu në Itali në moshën 11 vjeçe, dëshiroja shumë që të kthehesha prapë në Shqipëri, se për mua shtëpia ime ishte Shqipëria dhe jo Italia. Nëse kur mbrita këtu, avash avash fillova të njihja shumë njerëz, edhe kur fillova të vitesha,